L'uomo, capelli fini, occhi chiari, la pelle della fronte brilla, un crampo si apre tra le costole, un bimbo si sveglia e piange. Il freddo si spiega come un lenzuolo. Stringere la gabbia toracica, assicurarsi che tenga. Mancano le tue mani per annodare il giorno e la notte. Le case sono blocchi ciechi, grumi senza elasticità. Un folle ha aggrovigliato la città, il corpo, i pensieri adottano la sua forma per mimetismo. La brina si deposita sugli alberi, le barriere, i fili elettrici, crescita di cristalli diretta contro il vento. Sotto il cielo atono, un treno, rombo, grave, compresso, di metallo arrugginito. Cantieri abbandonati, fumi sospesi, corvi lanciati come boomerang nei frutteti inariditi, luce flebile, ultimi istanti per farsi largo, prima della morte.
sensazioni di colori di terre attraversate, trattenute tra loro da sentieri, siepi, canali, intorno fabbriche, carcasse, rotaie inglobate dalla vegetazione. La luce turchese svanisce negli angoli. Alberi, fattorie, gru si delineano, stagliati nell'ombra. Appoggiato alla finestra, di fronte al crepuscolo che macera, un uomo a odore di tabacco, di cuoio. La notte cieca ingoia i vagoni, agitati dagli scossoni, scioglie i muscoli, il respiro. L'abitacolo sterilizzato si illumina, insetti ammucchiati formano chiazze sotto il vetro delle plafoniere. Agonia lenta del paesaggio, color acqua e carbone, prospettive forzate, scarpate e precipizi. Rulli si riempiono d'ombra, sprofondano il paesaggio dissestato, il giorno si biforca e si dilegua, inclinazione, il sangue rifluisce verso il fianco sinistro, la notte, ventosa ai vetri, fa resistenza. Si distende sotto shock. Attrito di metallo, si avvicina dal fondo, la pressione deforma i vetri, fuori tutto è solo linee orizzontali. Lunghe serpentine bianche.